La farfalla nel cielo chiaro, con le sue ali belle di ogni colore, e si posò su un fiore azzurro e raro, e cominciò a succhiare il suo sapore, ed era molto dolce e profumato, sapeva un po' di zucchero e di sole, quel raro fiore azzurro mezzo al prato, un fiore a una farfalla non può fare male. Ma mentre lei distendeva le sue ali sopra di lui, il fiore si innamorava e rideva sotto di lei. E quando la farfalla volò nel cielo, con le sue ali belle di ogni colore, volle seguirlo al fiore azzurro e raro, ed imparò a volare come un pensiero, ed era molto agile e leggero, battendo forte i petali nel volo, quel dolce fiore azzurro su nel cielo, giocando fra le nuvole ed il sole. E se ne andavano insieme la farfalla e il fiore raro, facendo a tutto il cielo il solletico dell'amore. Volava la farfalla nel cielo chiaro, con le sue ali belle di ogni colore, e si posò su un fiore azzurro e raro, e cominciò a succhiare il suo sapore. Biribiribam, biridam, lai la la, la la, la la la. Biribiribam, biridam, lai la la, la la la. Giovanni, finalmente una bella notizia. Ti ricordi le notizie del mondo che davamo qualche tempo fa? Bene, questa bella notizia invece arriva da Milano, dove parte un progetto dedicato all'affido culturale. Cosa vuol dire? I bambini e le bambine che normalmente non possono partecipare agli eventi culturali di vario tipo, dal cinema al teatro, potranno finalmente farlo grazie alla solidarietà delle famiglie e dei singoli anche, che si renderanno disponibili ad accompagnarli. Insomma, un progetto culturale bellissimo, voluto anche dal Municipio 8, che dà dei fondi, all'Associazione Mitades, che ha avuto l'idea anche in altre città come Roma, Milano, Bologna, Modena, e naturalmente all'Associazione con i Bambini. Noi siamo felicissimi, magari più avanti intervisteremo una o più persone che partecipano attivamente al progetto di affido culturale. Siamo felici! Chi su una barca sta dondolando? Chi beatamente dorme russando? Non possiamo sbagliare di grosso se diciamo che è l'orso Balosso. Infatti è lui. Ma all'improvviso c'è un veloce sobbalzo ondoso e una pinna che batte sciacqua e su Balosso spruzza dell'acqua. Ciccio, piove! Fa lui già sveglio. Ma il cielo è azzurro, mi meraviglio.
Poi, osservando intorno, lui vede un'orsa a mollo che gli sorride. «Su, sali a bordo!» dice Balosso. Lei risponde: «Oh no, non posso stare all'asciutto, a me non riesce!» E mostra una gran coda di pesce. «Una sirena, ciccere ciccia!» E poi Balosso, con mossa spiccia, fa un bel tuffo dritto nel mare e con la bella comincia a giocare. Nuoti, affondi, scherzi e spruzzi e capriole e tuffi pazzi, il tempo passa, finisce il giorno. Balosso deve fare ritorno. «Vieni!» la nuova amica gli dice. «Il mio ricordo!» E lui, felice, riceve in dono una conchiglia grande e bella, una meraviglia. Poi torna al porto e dopo a casa, e la conchiglia è là, appesa, e ogni volta che l'orso la guarda, della sirena lui si ricorda. Quando batte forte forte il cuore e veloci passano le ore, quando la mia mente vaga nel blu e per me l'universo sei tu, volo nella luce più chiara del sole, grido la mia gioia che felicità vuole. Che respiro è vero amore, e quello che cerchiamo è vero amore. Labirinto di passione la vita, che ogni volta si rinnova infinita, ma in un porto certo sempre speriamo, non importa quanto sia lontano. E voli nella luce più chiara del sole, gridi la tua gioia che felicità vuole, e quello che respiri è vero amore, e quello che tu cerchi è vero amore, quello che tu cerchi è vero. La luce più chiara del sole, grido la mia gioia che felicità vuole, quello che vogliamo è vero amore, e quello che cerchiamo è vero amore, e quello che vogliamo è vero amore. Quello che cerchiamo è vero amore, quello che vogliamo è vero amore.